Domenica prossima, 2 ottobre, la Fortitudo Agrigento gioca la prima giornata del campionato di Serie A2 a Roma contro la Virtus. Conferenza al Palamoncada, le interviste. Si inizia con la trasferta di Roma, quali potrebbero essere le difficoltà di questa partita? Sono un po' insite nelle caratteristiche di Roma, una squadra molto completa, una squadra molto atletica, come tutte le squadre di Corbani c'è grande aggressività difensiva, ritmi alti, corri e tira, l'idea di forzare anche la squadra avversaria ad accettare questo tipo di sfida, una squadra di grande qualità in contropiede con ottimi tiratori, quindi direi che le difficoltà saranno quelle di essere un pochino più razionali, di abbassare i ritmi, di giocare proprio con pazienza per cogliere le opzioni migliori di volta in volta e per togliere un po' questa costante ricerca loro del ritmo alto. Agrigento come arriva a questa sfida? Ma sicuramente siamo un po' più indietro di quanto avremmo voluto, del livello che avremmo voluto per questo avvio di campionato. Un po' viene dalle tante novità, un po' viene dalle abitudini cui si devono adeguare i giocatori anche vecchi della squadra, fra virgolette, perché chiaramente rotazioni diverse, responsabilità diverse, una maggiore duttilità tattica, però sono tutte cose che non diventano proprie per osmosi, ma bisogna lavorarci, bisogna provare e quindi siamo un pochino indietro, abbiamo avuto qualche amichevole in meno, però fra 48 ore tutto questo dovrà essere dimenticato, si alza la prima palla a 2 e bisogna provare a vincere. Poi avremo ogni volta una settimana per fare un passo avanti, però quando si alza la palla a 2 del campionato non è un problema a che livello sei, il problema è che devi fare tutto il possibile per vincere. Soddisfatto della campagna acquisti? Ma sì, credo che sia una buona squadra, molto esperta, molto profonda, chiaramente da riplasmare, però credo che ci siano le caratteristiche e anche le qualità per affrontare quelle che sono state un po' le problematiche e le emergenze anche della scorsa stagione, sperando che poi peraltro sia inutile che queste emergenze non si presentino, però che sia una squadra un po' più pronta da questo punto di vista. Quali sono gli obiettivi di questa stagione che sta per cominciare? Gli obiettivi sono sempre gli stessi, ogni anno abbiamo questa presunzione di voler fare meglio dell'anno precedente, quindi credo che sia un termine di paragone importante, perché comunque fino adesso abbiamo conservato sempre gran parte del gruppo, per cui da lì si riparte e bisogna cercare di fare meglio. Sarebbe stato diverso se avessimo sconvolto il gruppo, avessimo chiuso un ciclo, e quindi le aspettative sono quelle di fare bene e di capire fino a dove possiamo arrivare. In questo caso abbiamo mantenuto gran parte del gruppo, i giocatori importanti, per cui vogliamo sicuramente fare meglio dell'anno scorso. Gli americani, un'altra scommessa da vincere? Gli americani sono sempre una scommessa da vincere, purtroppo, perché se giocano bene da noi non riusciamo a trattenerli e se giocano male ovviamente non li vogliamo tenere. È chiaro che ogni anno siamo costretti a trovare, a ricercare gli americani più adatti al nostro sistema di gioco e ai giocatori italiani che abbiamo. È possibile il colpaccio a Roma? Beh, tutto è possibile, è chiaro che è un test importante perché ci mette alla prova secondo me contro la squadra forse in questo momento più ostica del campionato, perché li ho visti, corrono moltissimo, difendono forte, sembrano già in una buona condizione fisica e poi vengono da uno spavento abbastanza grosso, che è quello che potevano non fare il campionato, per cui sicuramente avranno tante motivazioni e tanta voglia di far bene. Questo è un test importante per noi per misurare anche le nostre motivazioni e volontà di vincere.